Buona visione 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 Buona vision Buona visione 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 F*** il, piace il deserto. Inoltre, noi facciamo una grande scuola, siamo tutti dovrebbero andare in un modo separato. Oh, man, non posso aspettare di tornare a questo studio film. Si, ok, con la città, io lascio a te later, ok? Cosa città, ti puoi prendere questo deserto e lo mettere. La mia vita potrebbe essere un mondo di dolore, ma da qui a qui sarà un dolore, conforto e condizionato. Prendete l'acqua. Prendete l'acqua. Mi avevo un momento maravilloso, Trevor, ma tutti conosciamo che ho fatto una voce per il mio figlio. Lo so! Prendete un grande dolore dentro di te, ma sei un personaggio bellissimo. Non ho mai stato così felice e così triste nella mia vita. Prendete un personaggio bellissimo, con parole. Non ho... non ho scopo. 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 Ne conoscoci proprio, però non ho scopo. La parte! Non. Resti. Tu dovresti trattare la direzione, ragazzo! Lo faccio, amico! Inoltre... ... l'altra ear! Ovviamente! La forma che vedo le cose, tu e io e Michael, siamo amici adesso! Good friends! Such good friends, that we will make a great effort to avoid one another! That's fucking perfect! Thank my call for the statue! It is exquisite! Yeah! Yeah, I will! And then, yes! The statue is a statue! We are now at the statue! That's a statue! I'm not sure! It's a statue! It is a statue! It's a statue! The statue!